Sherlock Holmes ha confronto. Era proprio un pivello. Al volante è meglio di sé. Posto, posto libero. È mio, è mio. In amore è un gran seduttore. Togliti le mutande, togliti le mutande. In sella alla bersagliera. Negli sport è il numero uno. Solo un uomo sa essere così uomo. Fantozzi! Fantozzi contro tutti. Questa sera alle 20 su Italia 1. E come va a ragionire? Tutto bene? Tutto a posto? Aspetti, funziona. Ho solo un leggerissimo fastidio. Ho le ginocchia.